Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Abbiamo un piccolo compressore e un misuratore di decibel, perché oggi vi parlerò di questo compressore silenziato della Weldinger modello FK135 Pocket. A cosa servono i compressori piccoli e silenziati? A tantissimi scopi. Possono essere utilizzati in ambito domestico per chi ha necessità di utilizzare per esempio un aerografo, per chi ha un piccolo laboratorio in casa e ha necessità di utilizzare un compressore per svariati motivi, ma anche in ambito professionale per chi ha necessità di trasportarlo e non occupare troppo spazio ad esempio nel baule, chi fa lavori a domicilio e tanto altro, ma può essere utilizzato per un milione di motivi ed essendo così piccolo e compatto si presta al trasporto e occupa appunto pochissimo spazio. Dichiara un'emissione di 65 decibel, la voce umana come vedete si attesta sempre fra 75 e 80 decibel, utilizziamolo come termine di paragone. Adesso lo accenderò, ho dovuto mettere questo spessore sulla parte bassa altrimenti non sarebbe rientrato nell'inquadratura, quindi lo accendo, guardate il misuratore di decibel. Ok, siamo a 70 decibel anziché 65, può dipendere anche da questo spessore che ho messo sotto, comunque 5 decibel cambiano poco. Adesso lo guarderemo da vicino, faremo un paio di prove, vi farò delle inquadrature dettagliate, insomma ve lo racconterò per bene. Vi ricordo però che vi lascerò il link giù nel primo commento e nella descrizione per poterlo vedere sul sito del venditore Riku Shop, che è lo stesso sito internet che mi ha fornito le saldatrici della Weldinger, che come avete visto sono dei prodotti fantastici. Adesso iniziamo davvero. E allora ragazzi, guardiamo questo compressore da vicino. Innanzitutto il serbatoio da 6 litri. Come sempre Weldinger cura tutto nei dettagli e nei particolari, dalla verniciatura alla finitura delle plastiche e tanto altro. Il serbatoio da 6 litri sulla parte frontale ha una capacità adeguata per diversi scopi, ad esempio per il gonfiaggio di pneumatici, sia di auto, di moto, di bici, gonfiaggio di materassini, palloni, ma anche l'utilizzo di utensili che non richiedono una grande portata di aria, ad esempio pistole sparachiodi, eccetera. Ovviamente per utensili che invece richiedono una portata di aria molto più elevata, un serbatoio così piccolo sicuramente non si presta bene. Alla base dello stesso abbiamo ovviamente i piedini e poi questa valvola di spurgo. Questa serve a far fuoriuscire l'eventuale condensa che si accumula all'interno di tutti i serbatoi di tutti i compressori. Basta ruotare questa levetta, fuoriuscirà dell'aria e di conseguenza anche la condensa, però mi raccomando fatelo quando non avete pressione all'interno, altrimenti tutta la sporcizia verrà spruzzata a distanza. Sulla parte più alta troviamo invece i due manometri, uno ci dimostra la pressione interna e l'altro invece la pressione che vogliamo che venga erogata da questo connettore, che è l'unico connettore che abbiamo a disposizione. Questo è invece il regolatore per la pressione in uscita, infatti come vedete ruotando verso il più si solleverà e andrà quindi a indicare la pressione che verrà emessa da questo connettore. Nella parte più alta abbiamo un'impugnatura che ci facilita nel trasporto. Vi anticipo che questo compressore non è assolutamente leggero e questo per me è un sinonimo di qualità, perché quando un prodotto viene costruito con materiali di buona qualità anche questo va a influire sul peso complessivo. Lateralmente invece troviamo il tasto di accensione, basta metterlo su on e se la pressione all'interno non sarà sufficiente inizierà a caricare. Ovviamente il caricamento della pressione avverrà in automatico quando la pressione interna scenderà al di sotto degli 8 bar. Da questa parte invece abbiamo una valvola di sicurezza presente su tutti i compressori, serve per garantire che nel caso in cui il compressore dovesse superare la pressione massima si aprirebbe in automatico facendo fuoriuscire l'aria da questo foro e quindi mantenendo una pressione sempre al di sotto di quella massima. Ma è possibile anche ruotare questa rotellina e far fuoriuscire volontariamente l'aria, vi faccio vedere. Quindi un sistema di sicurezza integrato in questo piccolo compressore. Adesso lo giro e vi faccio vedere anche la parte posteriore. Da questa parte troviamo il filtro per l'aria con un tubicino. In caso di necessità è possibile aprirlo e pulire il filtro sempre con lo stesso compressore. All'interno di questa griglia invece ci sono i due cilindri, uno a destra ed uno a sinistra e sulla parte bassa un'etichetta con tutte le caratteristiche tecniche. E allora andiamo sul sito Riku Shop che mi ha fornito il compressore e guardiamo direttamente le caratteristiche tecniche dalla scheda riportata sul sito internet. Compressore Weldinger silenziato FK135 Pocket con serbatoio da 6 litri, portata aria 135 litri al minuto a 4 bar e potenza 1100 watt. Si tratta quindi di un compressore con motore oil free che ha un manometro come vi ho fatto vedere sia che ci indica la pressione interna che la pressione in uscita. Il riempimento dello stesso serbatoio avviene in soli 25 secondi. Il motore ha questa protezione con questa robusta carcassa in plastica che ci protegge eventualmente dalle ustioni perché comunque il motore si surriscalda durante il lavoro.
lavoro. E come vi ho detto poco fa, si spegne automaticamente quando raggiunge gli 8 bar e riparte in automatico quando la pressione si abbassa a 6 bar. Il peso complessivo, come vi dicevo, è di 15,8 kg, che per un compressore così piccolo stanno ad indicare una buona qualità dei materiali utilizzati. In più ci dà alcuni consigli sugli utensili che possono essere utilizzati, e qua abbiamo ancora alcune caratteristiche tecniche, più un video illustrativo, eccetera, e la possibilità ovviamente di acquistarlo. Spero di riuscire a ottenere anche un codice di sconto per farvelo pagare di meno, ma mettiamolo in funzione, facciamo un paio di prove per vedere come si comporta. E allora, innanzitutto innesto il tubo nel connettore e dopodiché svuoto il compressore, quindi tutto il serbatoio, dall'aria presente, così possiamo accenderlo e vedere quanto tempo impiega per poter raggiungere il massimo della pressione, quindi 8 bar. Ok, ovviamente metterò delle inquadrature accelerate come ho appena fatto per svuotare il serbatoio, la stessa cosa farò per riempirlo, ma metterò un cronometro per farvi vedere il tempo impiegato fino al raggiungimento di 8 bar. Ok, abbiamo raggiunto 29 secondi. Adesso vediamo anche come ci permette di utilizzarlo, per esempio ad una pressione di 2 bar in modo continuativo, e 2 bar non sono assolutamente pochi. 2 bar sono ideali per l'utilizzo di diversi utensili, per esempio aerografi, oppure per soffiare la polvere da una superficie e tanto altro. Ovviamente farò una prova mantenendolo premuto in modo costante. È un compressore difficile che si utilizzi mantenendo costantemente premuto il tastino. Solitamente si preme all'occorrenza, si rilascia, si va premendo più volte, sia nel caso in cui è necessario dipingere perché si passa da una superficie ad un'altra, quando si deve soffiare una superficie per poter rimuovere la polvere, quindi si soffia, ci si va spostando, e nel frattempo il compressore va aumentando la pressione all'interno. Ma vi farò vedere comunque che con 2 bar riesce a mantenere la pressione in modo costante, quindi iniziamo a svuotarlo e vediamo come si comporta. Allora ragazzi, ho fatto questa prova di 1 minuto e 20 circa per farvi vedere come, utilizzandolo in modo costante, mantenendo premuto il tasto della pistola per soffiare, comunque rimaneva a 2 bar e mezzo di potenza, che non sono assolutamente pochi, perché 2 bar e mezzo ci permettono di utilizzarlo praticamente per tantissimi utilizzi. Ma come avete visto, interrompendo la pressione del tasto della pistola soffiatrice e premendola nuovamente, nel frattempo il manometro saliva, quindi siamo arrivati praticamente a 5 bar, che è una pressione di tutto rispetto. Con quella pressione si possono utilizzare moltissimi utensili che non abbiano bisogno di una grande portata di aria, ma di una buona pressione ad ogni utilizzo. Ad esempio mi viene in mente la pistola sparapunti. Si può utilizzare senza alcun problema, perché tra un chiodo e un altro la pistola ha il tempo di ricaricarsi, ma può essere utilizzata per, appunto, come ho detto all'inizio, gonfiare pneumatici, materassini e tanto altro, perché 2 bar e mezzo di pressione erogata in modo costante sono una pressione di tutto rispetto, soprattutto per un compressore di queste dimensioni. E un altro utilizzo per il quale questo compressore è molto indicato, per esempio, potrebbe essere quella dell'utilizzo con la taglierina al plasma. Immaginate di avere un carrello portasaldatrice sul quale avete la saldatrice e la taglierina al plasma, e spostandovi avete poi necessità di dover spostare il compressore oppure dover avere 1000 prolunghe per poterlo utilizzare. Basterebbe mettere questo pure sul carrellino della saldatrice e avere quindi un set completo per poter saldare, tagliare al plasma, e il compressore che ci aiuta a svolgere meglio il nostro lavoro. Io vi lascerò il link, come vi ho detto poco fa, per poterlo vedere sul sito internet, sperando di riuscire ad avere anche un codice di sconto, ma non vi assicuro nulla. Andate a dare un'occhiata e scoprirete se è possibile risparmiare qualcosa. Detto questo, non mi resta che ringraziare il sito Riku Shop per avermi inviato questo compressore, ringraziare voi per aver visto il video fino in fondo. Vi invito anche ad iscrivervi al mio canale, mettervi piace al video se vi è piaciuto, l'avete ritenuto utile, cliccate sulla campanella qua giù per attivare le notifiche e ci vediamo ai miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!